FILED DIFFERENCE INTRODUCES MILD COLOR MILD COLOR nasce per offrire la possibilità di soddisfare nuove esigenze dei clienti attenti alla tipologia ed ai contenuti dei prodotti che utilizzano. MILD COLOR significa delicatezza, piacevolezza e maggiore benessere del capello, con una perfetta copertura dei capelli bianchi. MILD COLOR, crema colorante permanente e delicata, senza ammoniaca, arricchita con proteine del cotone ed olio di argan. Una formula all'avanguardia, ad intensazione cosmetica, inodore, piacevole e delicata, per il totale rispetto del capello e dell'acute, grazie all'assenza di ammoniaca e dall'introduzione di principi attivi naturali preziosi. COLORI INTENSI, BRILLANTI E DURATURI, senza ammoniaca e delicata, micropigmenti di determinante purezza, con una spiccata intensità di riflesso. COPERTURA COMPLETA DEI CAPELLI BIANCHI, DI PIACEVOLE CONSISTENZA CREMOSA. 50 NUANCE, COLORI INTENSI, LUMINOSI E VIBRANTI, SENZA AMMONIACA, CON NATURALEZZA. LA BELEZZA DEL COLORE, GRAZIE AI BENEFICI DELLA NATURA. Proteine del cotone, proteine di germe di grano, olio di argan, olio di jojoba, estratto di aloe vera, estratto di camomilla, uno specifico complesso attivo di acidi di frutta, performance coloranti perfette, senza ammoniaca, con naturalezza. sia, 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 sia. naszej, Ma il Color Semi-Permanent System, un sistema creato ad arte, semplice, sicuro ed efficace, grazie alle sue tre componenti mild, Mild Color, Mild Revealer, Mild Additive. La variante tono su tono con Mild Color, un sistema di colorazione semi-permanente che offre un vero risultato non schiarente. Una colorazione non impegnativa, senza l'effetto ricrescita, per esaltare il colore con un totale rispetto del capello. Ideale per nascondere i primi capelli bianchi, ideale per donare riflessi intensi e brillanti. Un servizio creato per valorizzare il colore e la bellezza dei capelli. Mild Color Semi-Permanent System, un tocco di delicatezza per i capelli. Field Difference, risorse di bellezza innovative. Field Difference, un concetto di bellezza più che una linea di prodotti capillari. all'eppedare il colore e la politza più che unitor 70. feel